Forse possiamo distenderci sull'estate di pavimenti freddi e sentire sotto di noi soltanto nulla, mutare il tempo in cicatrice, restare fra le braccia di betulla immensa i cui rami sono stati radice, divenuti albero e poi culla d'amore che fu tempo infelice, passate le rapide del buio e sciolta la sete in un sorso d'aria, lasciato ogni riparo, prosegue questa mia ricerca solitaria per mutare le tue parole intregue in vita la morte involontaria.